un ringraziamento speciale a tutti voi che siete presenti a questa grande festa di oggi grazie grazie mille a tutti allora io gli auguri che faccio agli sposi e prosperità e lunga vita il signora gli dona il meglio antonio e rita una lunga vita e felicità di cuore da zio luigi voglio uscire andiamo bene vado in che senso rita e antonio no no non ce la faccio non ce la faccio vi auguro tutto il bene un bacione grande a tutti e due vado non ce la faccio non ce la faccio amore di nonna ti auguro tutto il meglio del mondo antonio augurissimi per questo giorno speciale e che siano mille di questi giorni però dobbiamo dirti una cosa importantissima e tante riccio ma sono due non mi affatico ancora mi partì siamo qua emozionatissimi per dirvi che siete uno spettacolo tutto bellissimo complimenti ti auguriamo tanto bene tanta felicità amatevi per tutta la vita ciao sposi sono la zia pina una vita felice serena e vi raccomando amatevi sempre per tutta la vita e sopportatevi a vicenda non ce la faccio perché la vita è fatta anche di questo sposi augurissimi della nostra un bacio ciao fidattura al prontino siamo qua e antonio tantissimi auguri una vita felice insieme posso parlare allora amore della zia io vi auguro tutta la felicità di questo mondo il signor va ad accompagnarsi e infatti sempre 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 vi auguro tanta felicità e spero che siano sempre sempre felici e sempre innamorati no hai da guardare là dovete guardare lì vi auguro via via auguri auguri maurii auguri auguri tanto amore e felicità io nomino il lungo il lungo nomina aurelio nonno angelo prego ma tu sei non on sasana signor angelo prego andonio un bacione a tutti quanti rita sei bellissima nonna angelo prego Allora ragazzi è andata? Ragazzi allora può sembrare un augurio banale ma invece è un augurio fatto con il cuore Che questo sia soltanto l'inizio di tanti momenti bellissimi ed emozionanti Auguri! Antonio da parte mia e di tua parte facciamo i più sinceri auguri Una vita piena di felicità e tanto tanto bene Ti auguriamo tutto il bene di questo momento Tanti auguri Auguri Ciao Anora è partita Ehi ciao Antonio ciao Rita belli sposi belli alla grande Siete bellissimi vi auguro il meglio il meglio per tutto Avete sofferto tanto ma il signore vi ha ripagato Con questa bellissima festa che ci avete fatto partecipare tutti Un bacio col cuore Auguroni sposi No no auguri auguri Augurissimi sentendo il credito negli sposati Stai forte o no? Ancora gli auguri sposi Parliamo indietro aspettate No no vai No no non ce la faccio non ce la faccio Manifestia il piacere Auguri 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 Augurissimi auguri Anche da lei Auguri Ho pagato la capola Facciamo i nostri migliori auguri Vi auguriamo il meglio Vi auguriamo il meglio Tantissimi auguri ragazzi Auguri per cento anni Auguri ai figli maschi E auguri E auguri E auguri e basta Auguri e basta Grazie matrimonio meraviglioso Ma chi se ce l'ha mandato O c'è da noi Ma fa parte la squadra di roba E c'è c'è frate Poveri chi stasera ci vuole vedere Vogliono ridere tutti noi Vogliono ridere a nonna Ti voglio bene a nonna Tutto bello Tutto bello E meraviglioso Quello che hai scelto Ti voglio bene Tanti bacioni Evviva gli sposi Evviva gli sposi Ma possiamo iniziare a parlare Giuriamo ogni bene Ogni cosa Felicità Ando ormai il riso Non lo puoi fare Non lo puoi tornare indietro Quindi è una volta che da pigliate Stiamo a posta Da pigliate Basta No no non ce la faccio Oh no no Ti ho distroccato No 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 E' stato il ventino Eh Eh Io è stato il ventino Eh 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 Viva Ma salta il ventino Eh Oh Ma fine Oh La p***a P*****a Capri Eh La p***a Ma tu Ma c***o fa Hatte-giari della qualità Ah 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 ogni domenica facciamo lo sconto superiore Antonio le facciamo tanti auguri scusaci ma vedo che non ti vengono le parole come ti ho detto prima in questo giorno speciale che triunfa l'amore ti dedichiamo tanti tanti auguri a mille giorni ando chi se sono i rumpati che bua ando andiamo Antonio Rita forza Napoli auguri sposa faccio un bellissimo discorso no no quale discorso matrimonio bellissimo sei bellissima e ti auguro il meglio vuoi? è spettacolare Antonio matrimonio troppo bella mi raccomando ciao ciao grazie a tutti dagli sposi ci vediamo al prossimo matrimonio grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti